Sono partiti. All'interno galoppa all'car alla retroguardia bisese. Lo schema è invariato al completamento della prima curva con Lara Swing che distribuisce a piacere le proprie risorse in avanti. Il pacemaker della competizione nei confronti di Atomic Low che si è sistemato in seconda posizione a largo My Links. All'interno galoppa all'car alla retroguardia bisese. La battistrada mantiene inalterato il proprio vantaggio e la propria cadenza nei confronti di Atomic Low che viaggia in fuori rispetto a My Links. Aria in faccia all'interno in zona di copertura c'è Olcar alla retroguardia bisese. Così si va impiegata con Lara Swing sempre all'evidenza Atomic Low e seconda all'interno risale Olcar a largo My Links alla retroguardia bisese. Lara Swing in vantaggio anche all'ingresso in addirittura di arrivo. Atomic Low all'esterno fra i due cerca di intervenire Olcar quindi My Links e bisese. I cinque concorrenti sono in diagonale a 400 metri dal traguardo con Lara Swing ancora in vantaggio nei confronti di Atomic Low. Olcar che si impegna a largo nei confronti di My Links e bisese. A 200 dal paro Lara Swing ancora in buon vantaggio nei confronti di Olcar che prova ad intervenire a largo fra i due e rimane in quota Atomic Low. Lara Swing però è ancora in grado di respingere gli avversari. Lara Swing riesce a portarla fino in fondo davanti a Atomic Low ed Olcar. 4-2 all'arrivo di questa prima corsa a Firenze con la bella affermazione di Lara Swing in testa da un capo all'altro. Ancora una bella interpretazione da parte del lupo di Belgrado, il fantino Slavo. Giorgia Perovic numero 4 dello schieramento. Max Berra e Giordano Giacomini la connection. Rivediamo proprio le battute salienti anche sullo slow finale riproposto dalla nostra regia sul circuito nazionale. Con la bella affermazione di Lara Swing numero 4 dello schieramento. Al secondo posto il 2 Atomic Low. È tutto da Firenze per la prima corsa e la linea che torna alla regia. Grazie.